Matteo Salvini, leader della Lega, di recente si è regato in quel di Venezia, mano nella mano con la sua compagna di nome Francesca, non vi rivelo il cognome però via regione di privacy, elegante, scarpe lucide, uno smoking di lo colore nero in ottima forma fisica, in forma smagliante. Lui ha la mascherina con le une di San Marco, lei nera in tono con la Miss, entrambi misurano la temperatura, sotto i 37, possono salire nella hall dell'Excelso, la serata inizia così, fotografi appostati da ore, cronisti anche, Salvini si ferma, risponde, da quel momento si va a godere il festival di Venezia, si gode insomma tre ore di relax, si gode un bel film, fa contenta Francesca, i momenti scorrono piacevoli, fereni, sereni, felici tra i due. Insomma, Salvini si va a godere il piacere proprio del leone di Venezia, insomma, e anche della città, la curare per eccellenza. Io vi ringrazio in primis per la visione, dunque di recente è andato con la fidanzata Francesca a Venezia e proprio per lei il gesto sarebbe stato compiuto dal buon Matteo Salvini, sono qui per lei, in particolare avrebbe detto, avrebbe dichiarato l'uomo. Vi ringrazio per l'ascolto, ripeto, iscrivetevi se vi va, mi raccomando, commentate. Un saluto di Carlo D'Aliandro, narratore italiano.